Sull'asfalto delle tue autostrade La geniale matita di Andrea Pazienza si trasformava anche in una penna sensibile che dedicava versi a suo amato Gargano. Strano Paese, il titolo del testo dell'artista sanseverese, scomparso nell'88 a soli 32 anni, diventato in poche settimane una canzone musicata dal direttore della Danio Orchestra, Umberto San Giovanni, per omaggiare la terra tanto amata da Andrea Pazienza, devastata dall'alluvione d'inizio settembre, che ha colpito luoghi molto amati dall'artista, in particolare San Menaio, Peschici e la Baia di Calenella. L'iniziativa è sostenuta da Promo Down. Ci sono altri testi inediti di pazienza, pensiamo ad una seconda fase di questo progetto. Nel brano suona il grande trombettista Fabrizio Bosso. Alla voce si alternano 15 noti attori e conduttori televisivi, tra i tanti Neri Marco Re, Paolo Sassanelli, Emilio Solfrizzi, Lunetta Savino, Luca Argentero, Bianca Guaccelo e Savino Zaba. Adesso invece andremo negli store digitali, credo dal fine settimana, il costo sarà non superiore ai 2 euro. I proventi del video saranno devoluti ai familiari di Antonio Facenna, il 24enne di Carpino morto a causa dell'alluvione. I suoi genitori stanno allestendo la masseria didattica, i fondi raccolti serviranno per questa iniziativa. Le modalità di acquisto del brano sono consultabili sul sito ilmiogargano.it. Ma questa è l'anima del mio gargano.